Ok ragazzi, sedicesimo tentativo Questa volta ce la devo fare Allora Andiamo a spezzargli la noce del capocollo Questa volta gli faccio male, lo giuro Scusate l'ambulanza Dove sono le mie anime, cazzo Oh cazzo Eccola, eccola Vieni, vieni, vieni da Bobo Vieni da Bobo Vieni da Bobo Vaffanculo, la scantato Merda Vaffanculo No Mamma mia per quanto non sono Oh, oh, dov'è No Porca la mad... Porco... Ok, riproviamo l'ennesima volta Questa volta non abbiamo né melma aromatica, né niente Quindi andremo così, nudi e crudi Eccola V台 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.